Tu sei il Cristo, il figlio del Dio vivo, Beato te, Simone, il Padre mio te l'ha rivelato. Lodate il Signore, popoli tutti, voi tutte nazioni, dategli gloria. E che forte il suo amore per noi, e la felicità del Signore pura in eterno. Glorie al Padre, al Figlio, e allo Spirito Santo. Come era il principio, come è sempre, dei secoli, dei secoli. Amen. Tu sei il Cristo, il figlio del Dio vivo, Beato te, Simone, il Padre mio te l'ha rivelato. Tu sei Pietro, e su questa pietra edificherò la mia chiesa. Glorifica il Signore, Gerusalemme, l'odazione il tuo Dio. Perché hai rivolzato le spalle delle tue porte, Il regno a te ha benedetto i tuoi figli, Egli ha messo pace nei tuoi confini, E ti sazia con fior di frumento. Grazie perỡoline Anzus consciente della sua parola, Il suo messaggio con carne veloce, Fa scendere la neve come lana, Come polvere sparge labrina. Manda una sua parola ed è così scioglie Fa soffiare il vento e scorrono le acque Annunziata come la sua parola Le sue leggi e i suoi diventi a Israele Così non ha fatto con nessun altro popolo Non ha manifestato ad altri i suoi precetti Gloria al Padre e al Figlio E allo Spirito Santo Come era nel principio e ora e sempre Nei secoli dei secoli Tu sei pieno E su questa pietra Edificerò la mia pietra Con grande franchezza Annunziarono la parola di Dio Con grande franchezza Annunziarono la parola di Dio Testimoni della risurrezione di Cristo Annunziarono la parola di Dio Glorie al Padre e al Figlio Glorie al Padre e al Figlio E allo Spirito Santo Con grande franchezza Con grande franchezza Annunziarono la parola di Dio Glorie al Padre e al Figlio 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 Ha rovesciato i poverti dai troni, ha innanzato gli umili, ha ricolmato di beni gli affamati, ha rimandato i ricchi a mani buone, ha soccorso Israele e il suo servo, ricordandosi della sua misericordia. Come aveva promesso ai nostri padri, ad Abramo e alla sua discendenza per sempre, come era nel principio e ora e sempre, nei secoli dei secoli, amore. Gloriusi, apostoli di Cristo, Puliti nella vita, la morte non dirà separati. Giubilate, ogni sfera, giubilate, domino nostro, Alleluia, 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 Lecione, Tipico Pelemiaen Seri, rip signale di ai ma signori, Che membre, una svena, Alleluia, alleluia, assessori lecini, ma innanzato i ricchi a mani buone, Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.